Ciao a tutti e benvenuti nel mio primo Q&A! Ok, cos'è un Q&A? Q&A sta per Questions and Answers. Mamma mia che inglese, raga. Fondamentalmente è un video in cui rispondo a tutte le domande, quindi domande e risposte. Ora, perché sto facendo questo video? Il primo motivo è perché tantissimi mi fanno 1 miliardo di domande e io non ho la possibilità di rispondere a tutti quanti. Così ho detto, facciamo un video in cui rispondo a queste domande e magari possono essere d'aiuto anche per altri. E l'altro motivo è perché 2 giorni fa su YouTube avevo 27.000 iscritti e ho pubblicato un video dicendo: ragazzi, iscrivetevi al mio canale, se arriviamo a 30.000 iscritti farò questo video. In un giorno 4.000 iscritti nuovi al canale e ora siamo a 31.000, quindi ecco un altro motivo per cui faccio questo video. Un'altra cosa importante, se state guardando questo video su Facebook, iscrivetevi anche al canale YouTube e guardate i video su YouTube, perché su Facebook la qualità dei video fa schifo, almeno su YouTube si vedono più belli. Bene, venendo al dunque, io ho qua aperto il post in cui, se volete andare a fare una domanda, lo trovate nella descrizione di questo video. Gualfredo mi chiede: qual era il tuo sogno da bambino e se sei riuscito a realizzarlo, come hai fatto? E se invece crescendo ho cambiato idea? Bella domanda. Il mio sogno da bambino è sempre stato quello di diventare un pilota di Formula 1. Quando poi ho capito che servono vagonate di milioni di euro per diventarlo, si è ridimensionato un pochino e adesso il mio sogno è passare più tempo possibile in pista su un qualunque mezzo da competizione. Tutto quello che sto facendo, tutto il lavoro che sto facendo è finalizzato a quello. Giuseppe mi chiede: potresti fare un video di spiegazione sulle sospensioni e come si settano sulle moto sportive? Sì, lo farò appena posso. Paolo mi chiede se un'ombrellina che c'era in un video che ho fatto mi ha dato il numero. No. Mirko mi chiede: quanto ce l'hai lungo? Nessun uomo al mondo dirà mai la verità, quindi rassegnatevi. Michele mi chiede: come ti è nata la passione per le moto? Non lo so, ce l'ho sempre avuta. Nicola mi chiede: descrivi l'aria che tira nei campionati minori. Quindi la passione, qualche... Allora, innanzitutto vi dico che in qualunque campionato amatoriale, Moto Estate, Coppa Italia o quello che volete, anche il CIV, andate in autodromo, pagate 10 euro, potete entrare e vedere tutto, i box, il paddock, la pit lane, quindi vi consiglio di provarlo sulla vostra pelle. Per sapere le date guardate sui siti dei vari campionati, insomma, cercate su Google, usate... E comunque l'aria che si respira è bellissima, nel senso che in pista ci si dà sportellate, gomitate, staccate, bagarre, ma poi fuori dalla pista si è lì tutti insieme, si mangia insieme la sera, ci si beve la birra, si fa la grigliata con la salamella ed è davvero un bel mondo. Ecco, magari non nei campionati tipo mondiale, ma nei campionati tipo amatoriali, quando hai bisogno di qualcosa sono sempre tutti pronti a darti una mano. Io ho visto gente dare il motore di scorta in prestito a un altro pilota per fare la gara, tipo... cioè... Tommy mi chiede se frequento una certa palestra di CrossFit. Sì, non posso dire quale però. Giuseppe mi chiede: sono meglio le 2 ruote o le 4 ruote? Sono diverse. Le 2 ruote sono più divertenti, nel senso che ti puoi divertire in sicurezza senza farti male. È veramente difficile farsi male in macchina, però costano una fucilata. Le 2 ruote invece costano molto meno, ti danno una botta di adrenalina veramente sconvolgente, sono molto più emozionanti, ma sono anche molto più pericolose. Hans, tradotto con Google Translate, mi chiede perché andare in palestra. Il concetto è che poi si diventa troppo grossi, si esplode e si esce dalla tuta. Infatti è quello che dico anch'io, i piloti non si allenano per mettere su massa, ma per fare cardio. Quindi l'allenamento che sto seguendo anch'io adesso è un allenamento cardio, quindi fiato, cuore, resistenza e non massa muscolare. Infatti se guardate Valentino Rossi è alto come me e pesa 10 kg in meno di me. Cioè, e comunque... non ho un filo di grasso, io non so Valentino dove abbia tolto quei 10 kg, non lo so, per farvi capire quanto i piloti siano maniacali nella riduzione del peso. Marco Para mi chiede... sei un cretino, Marco. Mi chiede: sei culo? Perché non ti si vede mai con una figa? No Marco, che io in autodromo lavoro, se mi devo portare anche una ragazza non capisco più niente, mi distraggo e i vostri video ve li faccio al contrario, quindi... Ecco, ci sono magari delle domande doppie, io non le leggo perché ho già risposto alle altre prima, quindi non prendetevela però. Domenico mi chiede: che consiglio dai a un giovane meccanico che vuole sfondare nel mondo delle corse? Vai in un weekend di gara, ripeto, il biglietto costa 10 euro e conosci gente, conosci persone e creati una rete di contatti. Martin mi chiede: qual è stata la moto provata migliore? Perché? Comprerai la moto, ne hai già alcune? La Yamaha R1 è quella più facile di tutte, quindi ti diverti in maniera facile. Finché mi danno moto da provare non le comprerò.
Che moto ho avuto? Ho avuto un Suzuki GSX-R 1000 del 2001 e adesso ho una Mini GP con cui mi alleno. Marco mi chiede, Nazca è il cognome o il soprannome? Nazca è il soprannome perché Nazca in dialetto del sud significa naso e ho un naso molto grosso, quindi per quello Nazca. Marco mi chiede, è nato prima l'uovo o la gallina? E che cazzo ne so io? Claudio mi chiede, hai mai avuto esperienze 4 ruote, tra parentesi karting? Ho guidato vari kart, solo una volta ne ho guidato uno alla competizione. Ho corso in auto nel trofeo Abarth, ho guidato tantissime auto da corsa poi così per test. E ho corso in auto nel trofeo Abarth perché ho vinto un talent show in televisione su Sky Sport nel 2012 che si chiama Abarth Make It Your Race. Quindi quella è stata la mia esperienza in auto. Riccardo mi chiede, una moto che vorresti guidare di nuovo? Qualunque. Datemi qualunque moto, sono felice. Sei un grande, grazie. Giulio mi chiede, come si può avere un'occasione per dimostrare se vai forte in moto? Pagati le prime gare e fai vedere che vai forte. Per le prime gare pagati. In genere bisogna pagarsele tutte, quindi i piloti che non pagano saranno li conti sulle dita di una mano, quindi per correre devi pagare, mettiti l'anima in pace. Alessandra mi chiede, quale personaggio tuo idolo fin da bambino avresti voluto incontrare o magari hai già incontrato? Non ho idoli, nel senso che ci sono tante persone che ammiro, ma non provo quella idolatrazione per cui, oddio, voglio conoscerlo a tutti i costi, no. Poi chiaro, quando incontro un campione del mondo o un personaggio illustre del suo settore, sono molto felice di poterci scambiare due parole, quello sì. Ma sono tantissime le persone che vorrei incontrare per parlarci, per uno scambio di opinioni. Stefan mi chiede una biografia su di me, lo farò quando arriveremo a 50.000 iscritti su YouTube, farò il video che racconta la mia vita. Quindi, ragazzi, iscrivetevi su YouTube così arriviamo a 50.000 e lo facciamo presto. Gianluca mi chiede, quanto alcol bisogna bere la sera per non aver sete la mattina? Non lo so, io bevo una birra la sera, la mattina mi trovo disidratato tipo deserto, quindi boh. Lo sapevo. Alberto mi chiede, la russa che portavi dietro nella moto d'acqua, te la sei bombata? Non posso dirvelo ragazzi, mi spiace. Antonio mi chiede, se allargo i semimanubri mi tocca la carena, come faccio? Oh, taglia la carena. Io sulla Mini GP ho fatto così, l'ho tagliata un po'. Matteo mi chiede se posso fare altri video con Edoardo Mazzuoli. Sì, ne farò altri. Claudio dice che ha troppe domande e ci deve pensare. Ok, va bene. Roberto mi chiede, oh madonna. Mi chiede, ti fanno più paura le moto o le donne? E se un giorno una donna ti mettesse di fronte al bivio, o la moto o me, cosa sceglieresti? Allora, io credo che la donna della tua vita, così come per l'uomo della tua vita, sia quella persona che ti permette di fare ciò che più ami. Quindi che non ti metta dei paletti, dei vincoli, dei limiti o dei freni. Quindi se mai una donna dovesse pormi di fronte a questo bivio, sceglierei la moto semplicemente perché quella donna non sarebbe la donna giusta per me. Perché non mi permette di fare quello che mi piace. Tommaso mi chiede se preferisco Yamaha o Honda. Boh. Lorenzo mi chiede se è possibile partecipare alle mie riprese nel paddock, conoscendo meglio il mondo dei campionati. E ripeto, come dicevo prima, paghi 10 euro, entri, puoi fare il giro del paddock tutto il giorno. Quindi andate a vedere una qualunque gara e... Comunque ecco, ci tengo a dire una cosa importante. Se volete conoscermi di persona e scambiare due chiacchiere, non venite a cercarmi nei weekend di gara, perché io lì lavoro tutto il giorno, non stop, e faccio un lavoro veramente molto impegnativo e molto tosto. Quindi a volte mi è capitato magari di trovare qualcuno che no, ciao Albert, ti prego fermati, facciamo una foto insieme, tutto quanto. Io li ho salutati malamente, me ne sono andato e si sono arrabbiati. Io lì sto lavorando e ho delle grosse responsabilità, quindi non posso fermarmi, non posso dedicarmi a queste cose, a meno che non lo dica io, ecco, a meno che non dica guardate quel giorno sono lì, venite che ci salutiamo. Bene. Antonio mi chiede moto preferita, non ce n'è una in particolare. Auto preferita, ce n'è troppe che mi piacciono. Ah no, mi chiede anche che auto ho avuto. Ho avuto una Punto del 98 che ho sfasciato contro un marciapiede facendo i freni a mano sul ghiaccio in un parcheggio fuori città deserto una notte come un cretino, vabbè. Però era fuori città, un piazzale dove non c'era nessuno. Adesso ho una Punto del 2001. Quindi, figa, macchinone, raga, figa, cioè, Porsche, Ferrari, Punto del 2001.